Dal libro dei proverbi Vale più di un sacrificio Occhi alteri e cuore superbo Lucerna di malvagia e il peccato I progetti di chi è diligente Si risolvono in profitto Ma chi ha troppa fretta Va verso l'indigenza Accumulare tesori a forza di menzogne È futilità effimera Di chi cerca la morte L'anima del malvagio desidera fare il male Ai suoi occhi Il prossimo non trova pietà Quando lo spavaldo viene punito L'inesperto diventa saggio Egli acquista scienza Quando il saggio viene istruito Il giusto osserva la casa del malvagio E precipita i malvagi nella sventura Chi chiude l'orecchio al grido del povero Invocherà a sua volta E non otterrà risposta Guidami, Signore Sul sentiero dei Tuoi comandi Beato che è integro nella sua via E cammina nella legge del Signore Fammi conoscere la via dei Tuoi percetti E mediterò le Tue meraviglie Guidami, Signore Sul sentiero dei Tuoi comandi Ho scelto la via della fedeltà Mi sono proposto i Tuoi giudizi Dammi intelligenza Perché io custodisca la Tua legge E la osservi con tutto il cuore Guidami, Signore Sul sentiero dei Tuoi comandi Guidami sul sentiero dei Tuoi comandi Perché in essi è la mia felicità Osserverò continuamente la Tua legge In eterno Per sempre Guidami, Signore Sul sentiero dei Tuoi comandi Dal Vangelo secondo Luca In quel tempo Andarono da Gesù La madre e i Suoi fratelli Ma non potevano avvicinarlo A causa della folla Gli fecero sapere Tua madre e i Tuoi fratelli Stanno fuori E desiderano vederti Ma egli rispose loro Mia madre e i miei fratelli Sono questi Coloro che ascoltano la parola di Dio E la mettono in pratica Grazie a tutti i nostri a tutti i nostri a tutti i nostri a chi E la mettono in pratica E la mettono in pratica E la mettono in pratica